Buongiorno, oggi parlo con Don Angel Fernandez Artime, Rettore Maggiore della Congregazione Salesiana, e oggi vogliamo parlare di Artime de Zatti, che tra un po' sarà dichiarato santo da Papa Francesco. Praticamente tra qualche giorno, il 9 ottobre, e il nostro confratello coadiutore, che è nato nel 1880, sarà il primo santo salesiano non martire. Questo è un grande evento per tutta la congregazione salesiana, ma anche per tutta la Chiesa salesiana. Cosa significa per la nostra famiglia salesiana avere un nuovo santo così importante? Sì, significa tantissimo. Anzitutto è un dono di Dio, una grazia, perché la santità è una grazia, è un grandissimo dono di Dio, ma non è soltanto il primo salesiano santo non martire, ma è vero questo, però anche è salesiano coadiutore, vuol dire non presbitero, e anche un migrante italiano nell'Argentina, particolarmente nella Patagonia, dove ha svolto la sua missione. È una missione che possiamo definire come salesiano, coadiutore, educatore a partire dal mondo della salute. Vuol dire ha una diversità ricchissima. È un grande dono, come diceva nel momento della beatificazione il mio predecessore Don Juan Edmundo Vecchi, ci mancava nel grande quadro della santità salesiana una figura di un coadiutore, è diventata con la beatificazione, e oggi assistiamo al grande dono della sua canonizzazione. Ecco, emigrante Artime de Zatti con la famiglia emigrò in Argentina quando aveva più o meno 17 anni, e questo è un po' in sintonia con l'insegnamento e le scelte pastorali di Papa Francesco, lo possiamo osservare adesso nella Chiesa Cattolica. Qual era il cuore dell'emigrante Artime de Zatti? Un giovane con una sensibilità religiosa cristiana molto forte, come forte era l'identità cristiana di quella famiglia migrante, che per fortuna, per grazia e come al solito con le mediazioni che Dio mette nel cammino di ciascuna di noi, trovano una parrocchia salesiana, e anche lì Artemide trova questo parroco amico che sarà allo stesso tempo un guida spirituale, e tocchiamo il punto essenziale del grande valore dell'accompagnamento e anche della guida spirituale e anche del discernimento, no? E tutto questo in un insieme credo io che si possa dire, di grande semplicità di vita cristiana nel seno di una famiglia migrante che lavora, che si sente molto unita, e con un giovane con un'anima molto sensibile e aperto a Dio. Tutto questo mi sembra che è il profilo del giovane Artime de Zatti. Allora vuol dire che era un personaggio molto interessante, estremamente interessante, anche di eccezionale bontà. Era un personaggio molto affascinante. Cosa noi come salesiani vogliamo mostrare adesso, oggi al mondo, attraverso la figura, la testimonianza di Artime de Zatti? Beh, però sai, mi permetto di dire, tu hai detto affascinante, e io devo dire, nel profilo del giovane Artemide non si vedeva niente di particolare, soltanto il salesiano che lo accompagnava ha visto una sensibilità molto grande verso Dio, una grande capacità di servire, una grande disponibilità per fare bene le cose, un giovane che dopo fa tutto un cammino vocazionale, colpito per la malattia, colpito per vedere che il suo sogno di essere salesiano
prete non sarebbe stato possibile, e in questo cammino emerge, io credo, la grande figura di un semplice e umile salesiano coadiutore in una parte lontana al sud nella Patagonia, dove era poco, quasi niente ancora oggi, con un paesino bello, bellissimo, però molto umile, e giustamente emerge questa figura del salesiano convinto, affascinato, innamorato di Dio, di Gesù, e che cerca e trova nel servizio agli altri, tra questi ai più poveri, il modo di essere molto felice e sempre anche con un grande senso di comunità e di congregazione, che questo è anche molto importante sottolinearlo per tutta la famiglia salesiana, ma particolarmente per noi salesiani di Don Bosco. Un salesiano con un profondo senso di comunità e di servizio anche alla comunità. Ecco, Artem De Zatti ha lavorato nel paese molto lontano dall'Europa, però noi stiamo adesso a Valdocco, nel luogo della nascita della famiglia salesiana, e queste mura che sono qua intorno, queste pietre, ci ricordano Don Bosco. Magari Don Bosco e i suoi ragazzi portavano queste pietre da un fiume qua vicino. Siamo nel museo di Don Bosco a Torino, a Valdocco. Cosa ci dice oggi Don Bosco da questo posto, da questo museo, dal posto dove è nata la famiglia salesiana, attraverso la figura di Artem De Zatti, del nostro nuovo santo? Sì, lo hai detto molto bene, ci troviamo in un posto, un luogo santo salesiano, questa casa di Don Bosco, che noi abbiamo chiamato Museo di Casa di Don Bosco, la casa Pinardi, il Palazzo Pinardi, una casa dove mi permetto di aggiungere una casa nella quale la vita di nuovo di grande semplicità, di grande amore a Dio e di ricerca dei doveri ben compiuti ha portato al dato meraviglioso, straordinario, che qui in questo palazzo dove noi ci troviamo sono vissuti 13 persone che oggi sono santi, beati o venerabili, da Mamma Margherita ai martiri cinesi, per esempio. 13, alcuni anche ex allievi di Don Bosco che dopo sono diventati fondatori di altre congregazioni come Don Guanella, come Don Orione. Di quale cosa ci parla questo? Ci parla, secondo me, di quello più essenziale del carisma che lo Spirito Santo ha suscitato in Don Bosco. Qual è quello più essenziale? Quello più essenziale è sempre un fascino per Dio. Don Bosco cercava sempre di avvicinare i suoi ragazzi a Gesù, e un fascino per il servizio, per la vita bella nella semplicità, per la gioia di sentirsi famiglia, sentirsi bene tra salesiani in questo tempo, in questa casa, e ragazzi e giovani. E io credo che questo lo hanno vissuto fortemente i primi salesiani, dopo di un altro modo, anche con il tocco femminile di grande semplicità e umiltà, le prime figlie di Maria Ausiliatrice, e anche questo è stato dopo portato ai primi posti missionari, come è stato l'Argentina, la Patagonia, e per le figlie di Maria Ausiliatrice anche Uruguay, Montevideo. Bellissimo, bellissimo. Questo posto è molto importante a tutta la famiglia salesiana. Però tornando adesso alla vita di nostro nuovo santo Artem De Zatti, ricordiamo che lui contrasse, quando era giovane, la tubercolosi assistendo un giovane sacerdote, e poi guarì miracolosamente, e questo lo rende attuale nel contesto della pandemia di oggi, nella pandemia di Covid-19. Come può questo nuovo santo Artem De Zatti aiutarci a superare le situazioni difficili della vita, come per esempio la pandemia, la guerra in Ucraina?
quando lui, già alla fine della sua vita, ha quel cancro, lui dice: sono venuto qui 40 anni prima per morire e Dio mi ha dato 40 anni, no? Perciò voglio dire, una vita con non poche difficoltà, prima realtà della vita e oggi parliamo anche di tanto dolore in queste situazioni che abbiamo vissuto, il Covid, tante morti, tante famiglie colpite per la morte dei suoi amati, la guerra in Ucraina e tanti altri elementi. Allo stesso tempo la caratteristica permanente, il servizio e il lavoro come servizio a tutti. Questa era una caratteristica di Artemide. E sottolineo un terzo elemento che dovremo approfondire in questi anni. Artemide, sempre educatore salesiano, coadiutore, ma educatore non nella scuola. Educatore, io dirò, nella scuola della vita, in particolare nello spazio della salute, di essere vicino agli ammalati, delle visite per esempio alle famiglie. Diceva Don Becchi nella lettera della beatificazione che sorprendentemente lui aveva questa autorevolezza per la quale poteva andare a tutte le case, tutte le famiglie del Vietnam di quel momento a qualsiasi ora. Allo stesso tempo il religioso uomo di fede che pregava, che era molto fedele ai momenti comunitari. Oggi che a volte diciamo no, non posso trovarmi in comunità perché ho tanto da fare. Artemide Sati aveva tantissimo da fare, aveva fatto una scelta molto grande per il suo formare comunità e era possibile tutto. Ecco, parlando dell'educazione e dell'evangelizzazione, vediamo che questo santo ci può dare un bel messaggio. Lui evangelizzava in situazioni di grande povertà, praticamente cercava di evangelizzare in tutte le situazioni. Allora, quale sarebbe il messaggio che Artemide Zatti lancia? Un messaggio che Artemide Zatti lancia a tutta la famiglia salesiana in questo campo di educazione e anche di evangelizzazione. Sarebbe questo: è possibile fare il bene, educare ed evangelizzare in tutte le situazioni della vita delle persone. E sono sicuro che Artemide Sati oggi farebbe lo stesso, con la stessa semplicità e con questo fuoco nel cuore per avvicinare a tutti Dio e Gesù e servire a tutti. Di nuovo sottolineo il servizio, la presenza, come mi sono permesso dire, il sacramento salesiano, tra virgolette, della nostra presenza in mezzo ai giovani. Tutto questo tocca il cuore quando si fa con questa umiltà, semplicità di chi vuole essere accanto agli altri e al servizio degli altri. Grazie Don Angel di tutte queste parole su Artemide Zatti e speriamo che diventi una persona molto importante, un santo molto importante per tutta la famiglia salesiana e per tutta la Chiesa Cattolica. Grazie di cuore. Dico, sono convinto di questo. La santità non è soltanto un giorno dove si dichiara. Io sono convinto che la santità di San Artemide Zatti sarà per la nostra famiglia salesiana, di modo particolare per la nostra congregazione e più concretamente per la figura del salesiano coadiutore, non soltanto una grande intercessione, ma un permanente appello e chiamata a rispondere a questa bellissima vocazione che porta, come ho detto, un profondo senso di consacrazione, di amore per essere salesiano. Lui amava tanto essere salesiano e allo stesso tempo per servire in tanti modi, come fanno tanti dei nostri confratelli salesiani coadiutori. Grazie Don Angel. Grazie a voi per questa opportunità.